E tu invece cosa hai fatto a Capodanno? Cioè hai preferito la montagna o il mare? Nel senso cosa preferisci a Capodanno di solito? Noce vieja Bueno, kinder bueno, fiesta Sì, fiesta, beber, tomar, bailar E anche tu hai fatto un segone? Sì Come? Un resegone Un resegone? Sì, sì Segone, sì Sì È su una montagna che però vuole dire anche pippotta Come? Il linguaggio internazionale dei suoni Entendi, entendi Come si dice in spagnolo? Bueno, no sé, perché io sono di Japón Medio raro sono, sì Io non entendo anche molto il spagnolo Come non capisci? È giapponese? Sono giapponese! Konnichiwa Konnichiwa Ragazzi, internazionale, va bene, insomma, perfetto Grazie per aver comunque stabilito le distanze E una cosa, tu non hai capito una minchia quello che ho detto Ma è inglese? In inglese? No In francese? Giapponese Eh, giapponese non lo so Come si dice in giapponese? Nihonji No, intendo In giapponese Ehm, come? Non so come esplicare È che in giapponese non esiste In spagnolo Segas Segas in spagnolo Perché in giappone Voi censurate tutti i cazzi Cioè nei film porno giapponesi Io ho notato Anche gli amici da casa lo sapranno Eh, prova, traduci in spagnolo Io non lo so Bueno, non lo so Che caga? No, che la paia non si può vedere nella tv di Japone Ah, il pilipoyos No, il pilipoyos La minchia Voi no Non vedete la minchia Cioè, tutta pixelata Eh, ma perché? Cioè, nel senso Io ho il libro, no? È una rivista Ah, sì? Sì, è una rivista Ah, tu hai le riviste No, no Sì, sì Eh, questa cosa Poi adesso Viene solamente in rivista Ah, ok In giappone si possono venne riviste Coi cazzi Solo se sono censurati Eh, è una cosa Non so Vuoi raccontarci qualcosa altro? No, tranquilla Perfetto Io Per me Per me può bastare così Grazie Come vi chiamavate Nadia Grazie Chiara Grazie Nadia Io Arigato Eh Nadia Chan Oh Dragon Ball Dragon Ball qua e Naruto Ragazzi Naruto Dragon Ball Nuvola Speedy Nuvola Speedy Nuvola Speedy Nuvola Speedy Alcuni momenti Eh Anzi Io Eh, un po' sì Anzimavi un pelo E Forse eravamo io No Cioè Peccato perché poi Tutti quanti dicono Guarda quella che Cioè